Il cinquantenario della morte di Ennio Flaiano, scomparso il 20 novembre 1972 nella nostra città, spinge a rileggere le sue innumerevoli riflessioni e i suoi aforismi gioielli, dedicati a una Roma continuamente raccontata, amata, odiata. E a ben guardare anche il disamore, il fastidio, l'irritazione nascondevano una passione. Taccuino del 1948, dal diario notturno, senza data precisa. Flaiano va a casa di Mario Soldati in via Gregoriana, va alla finestra. Mi incanta guardare il panorama. Tutta Roma è impegnata in un faticoso tramonto. Sembra questione di vita o di morte. Le cupole sono violette, il fumo delle nuvole sfiora le terrazze. Verso San Pietro il cielo è aperto, ma è questione di attimi. Il sole sta per cadere. Roma, ci ricorda l'antiretorico Flaiano, offre i tramonti più spettacolari del mondo. Per dirlo lui, che satireggiava sull'ovvio, deve essere proprio vero. Saranno gli sfondi monumentali, il perenne movimento dei colli, la qualità dell'atmosfera o chissà cos'altro, ma ogni sera è clamoroso spettacolo, come testimoniano le tante foto continuamente collocate da tutti, incluso Russell Crowe nelle scorse settimane su Instagram. Una meraviglia che nessuna mano politica o amministrativa, nemmeno la peggiore possibile, riuscirà mai a sfigurare e quindi mai a toglierci. Almeno il privilegio dei tramonti più belli del pianeta è salvo. E non è poco, come annotò il grande Flaiano con quelle poche, magiche righe.